Ciao Pitcho, sono Lauridis e siamo alla prigione di Irithyll. Abbiamo appena sconfitto Aldrich e vediamo che ci aspetta qua. E tu chi sei? Non lo so, ma devi morire. Rolla. Ho sentito altri passi. Ma aveva il... Ho intravisto un tit... C'è una maschera? Non ho combinato. Nooo, ma che è sto... Ma è mai che ho levitato? No. Che cazzo è? No, questo non me lo devono fare. Tu mori. Sì, hanno tipo un... Questa cosa non mi toglie vita, ma me la fa scendere. Ma come cacchio? Non mi risale la vita. Ok, mi risale come se me l'avesse tolta. Uuu, ora qua che facciamo? Ciao, bello. Ora, questi sono vivi. Eh. Sì, che sono vivi. Sì, che sono vivi. Ma dove cacchio siamo? Che sono sti posti? Oh, merda. Scudo. Scudo. Ok. A posto. No, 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 no. Non farei quella cosa. Non farei quella cosa. Hai usato maracchiarmi? Non ti permettere mai più. Cos'è morti tutti? Sì, è un po' un ca... Che sto... Che sono sti versi? Sento versi. Che sono sti versi? Non mi attacchi? No, non sei neanche targettabile. Mi parli? No. Mi fai... Mi fai... Uuu, misto di schifo e tristezza. Lo devo uccidere? Se l'ho ucciso forse gli faccio un favore. Sempre sta soffrendo. Che faccio? No, però non l'ho ucciso. Ti fa troppa... Non lo so. Allora, ho preso la chiave dell'evaso. Quindi ora posso aprire le porte. Giusto? Delle celle. Bike step lo posso fare? Sì! Oh, quanto godo! E attacco in salto per finirti. Boh! Ma che ca... Perché non l'ho preso? Guarda le maschere sulla sedia. E ve le rompo. Stronzi. Sto camminando in mania molto spavolta con le... Con la torcia. Non so perché. Oh, cazzo! Che paura! A parte che fa pure schifo da vedere. Che schifo! Quindi mi attaccano. Non si apre da questo lato. Ok, questo è una scorciatoio. Ok, vale una lucertola. Ma sappiamo tutti che uscimo io andandoci. E vabbè. E vabbè. E vabbè. Che dobbiamo fare? E lo sapevo. E lo sapevo che era una trappola. Scaglie di tanite. Perfetto. Me ne servono un bel po' di scaglie. Dove schifo siamo? Osso del ritorno. Dove stiamo andando? Chi sono questi? Oh, porca... Già vi odio. Già vi odio. Già vi odio tantissimo. Già vi odio. Ah, ma siete buonissimi. Ah, ma attaccate... Sono morto. Ok. Volevo attaccarli subito. Ho sbagliato io. Ho sbagliato. Ho sbagliato. Ma mi hanno fatto un danno altissimo. E dietro la colonna o salta? Aia. Se attacco prima però sei morto. Eh, due attacchi basta. Un bello... E tu? Ho sbagliato l'attacco. E tu pure due. Perfetto. Tutti morti. Sti stronzi. Perché non mi convinci? A parte perché ci sono tre messa. Vabbè. No. Presa niente. Presa niente. Vieni qua. Grazie. E sei morto. Ok. Dammi cosa di bello. Scheggia di Estus. Uh. Scheggia di Estus. E sento una lucertola. È un gigante. Potrei cadare lì e far attacco in salto, ma... No. Sì. Ah, sono martelli. Non l'avevo visto. Questo passato c'è il bottone. Tu sei morto. Tu sei morto. E qua all'affondo mi... Chi mi ha colpito? Ah, c'è dentro la cerbottana. Va bene, va bene, va bene. No, cerbottana. Il... Blastrier. Finiti. Escrementi. Dovrei buttare gli escrementi perché ne ho troppi e cominciano a... Dove è questa lucertola? C'è un gigante che... Come è messo? Ah, è di quelli proprio grandi grandi. Sei targettabile. Perché mi attacchi? Ah, sono che ho sentito attaccarlo io per la lucertola. Che romano ho perso? Aspetta, ma se vado di qua? Che posso andare di qua? E prendere quel drop. Piccone. Ratti. E dietro? Ora se mi devono ammazzare i ratti. Che ha fatto? Ho stato una brush. Ho stato una brush. Quindi devo uccidere quel gigante per prendere la lucertola. Va bene. Intanto andiamo di qua però. Guarda che dalla esce cosa di cattivo. Uno è un mimic. O tutte e due è uno. Ecco, cominciamo male. Ah, è di quello strano al contrario. Oh, merda. Mi ha preso. No, mi ha preso. Neanche se poi avesse la presa. Eh, muori. Fighissima la presa comunque. Anello dell'oscurità. Chiave della vecchia cella. Ok. Quindi possiamo aprire un bel po' di co... Cosa ti ho detto? Cosa ti ho detto prima? Cosa ti ho detto prima? Sono fottu. Quanti sono? Bomba incendiaria. Veloce, veloce. Ah, non gli tolgo niente la bomba incendiaria. Bene, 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 bene. E siamo a tre. Sto rischiando un sacco. Sto rischiando un sacco. Non voglio per niente farmi avvelenare. Cioè, non è che avvelenami. Maledicono. È diretta. Via, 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 via. Cazzo. Maledizione subita. Sono stato bloccato dal corpo. No, la maledizione no. L'ultimo colpo per tutti. Ehehehe. No. Come attenzio non si è morto? La regola è di due colpi. Stronzi. Le mie anime. Datemi le mie anime. Si va di qua. Torcia. Non più torcia perché c'è sangue. Eccoli qua. Vabbè, questi non sono durissimi, infatti. E uno è morto. Non è morto. Mori. Non facciamo brutti scherzi pure qua che non voglio più amare. È stato brutto. Escrementi. Grazie. Ne ho troppi. Devo buttarli questi escrementi. Ah, se si apre. Questa è uno scorciatore. Oh, io. Qua è tutto. No, scorciatore non può essere perché giù non ci sono ancora andato. Oh, merda. Qua c'è un falò per caso. Pietra del torso di drago. Cacchio è? Ottiene torso di drago e rugito di drago. Pietra pervasa dal potere dei draghi eterni. Usata in riti segreti dagli adoratori dei draghi. La trasformazione è irreversibile fino alla morte. Sin dall'antichità l'adorazione dei draghi è stata appannaggio dei guerrieri. Si dice che durante la meditazione essi siano in grado di vedere le vette dell'arci drago. Hai pressione di sentire il rumore lontano di una grande campana sulla cima. No, non lo posso usare. Oh, dimmi che è una scorciatoia. Ah, perfetto. Ok, bella scorciatoia. Ciao, vicio. Siamo tornati. Anche se il gameplay è lo stesso, non penso che io l'abbia tagliato. Ho diviso in due. Lanterna rossa vita che scende. Funziona così? Vediamo. No! Cazzo! Cazzo! È che è un orgio! Sono stuprato! Una gangbang! Iniziamo male. Iniziamo malissimo. Non mi ricordo dov'è lo shortcut. Ecco qua lo shortcut. Perfetto. No! Minchia! Che cazzo? Oh mio No, no, no Questo posto sta giocando con me Non va bene Dovete smettere subito Di farmi i nervosir E poi divento nervoso Sti infami rallentano Tolgono vita Vi danno fastidio Sono brutti Hanno la maschera Puzzano sicuro Perché vivono in sto posto di merda Mi infastidiscono Io se vi piglio insieme siete morti No, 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 no Porca Rolla, rolla, rolla Oh mio Dio, meno male È pericolosissima questa cosa Che c... Ma che c... Via, via Ah, pure Pure il veleno Ma che cosa... Ma cosa siete? Cocco, ma cazzo Siete con... Carbone profanato Resti del fuoco Che bruciò la città profanata Conservati in un teschio di ghiaccio Ah, ecco dove sei Animale Stronzo Ti prende la mia vita Non ti azzardare Oh Sì, c'è qualcuno Ma io c'ho 30 chiavi di sto posto Porca miseria Nessuno che apre le porte Che schifo Allora, c'è una macchia di sangue È un mimic Oh, è una porta che si apre Grazie Anzi, no, c'è C'è una macchia di sangue, però Cereni di Xanthus È Cristo! Anello verde decorato con una corona Appartenuto alla principessa di Olasil Antica patria Le stregonerie dorate Eh, ma sempre... Lo sapevo, Edoria, cosa... Lo sapevo io Eh, vabbè Io lo so Io gli odio, Mimic Perché fanno la presa Io rollo sempre prima Invece di rollo alla fine Dietro, Mimic Muori Mimic Stronzo Dammi il drop Cosa mi dai? Scaglie di tenita Due scaglie Perfetto Ehi Sono felice L'ho deciso Perché ho le braci messe? Allora Ora, quello mi spara Che faccio? Corro? Oppure gli sparo con l'arco? Quanto li tolgo con l'arco? Ah, non ce l'ho fatto Che duce animazione? Ah, viene... Che cos'è un gargoyle? Meno male che l'ho chiamato allora Mi si butta... Sì, ma non lo... Ma non è giusto questa Ma senti onesto Che attacchi all'alto Sei morto No, sei morto Sei morto, ok Ma cos'era un gargoyle di pietra? No, era tipo un... Lancia ardente del gargoyle Era un gargoyle Ma... Ho detto un gargoyle di pietra È quasi ovvio Cioè, penso che il gargoyle Deve essere di pietra Una statua Vabbè, pietra Vabbè, sì Torcia di pietra Utilizzata come lancia Dei gargoyle Della capitale profanata L'inestinguibile fiamme profanata Infonde quest'arma Con il potere del fuoco A me non frega Interchamme delle lance Non frega assolutamente Una cippa Capitale profanata Eccoci qua Falò subito Falò, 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 falò Stiracchi ti scheggia Adosso di non morto Eh L'ho fatto dentro di lui Vabbè, comunque è carino Qua animazione Siamo tornati Abbiamo 12 fiaschette Su spiù 5 Abbiamo più vita E più vigore Eh, più stamina O stamina Che dir si voglia Sembra l'estatograic Sembra la Socrate E qui si scende per niente L'accio messaggio Dice scorciatoia Ma non ci credo mai La si muore Porca pu... Ma affanculo a te Alla non era uno particolare Ce ne sono mille Aia L'attacco a girare Vabbè, non me l'aspettavo Vabbè Ah, si para con l'ala Ah, chi l'aveva capito Ma quello... Il tuo amico così faceva pure Non mi sono accorto Là ci sono tre Cose che pregano la fiamma Va bene, va bene, va bene, va bene Oh mio Dio L'ho visto con la coda dell'occhio Perché no? Ok, sto coso è velenoso Però non è lo stesso veleno Che c'era nell'altro Mori tu Pietra purificante Ok, questo non è veleno Infatti è... È viola scu... Merda Da vedere è stato bellissimo Non è veleno questo Non è veleno E cos'è? Oscurità Questa è oscurità Apro la porta Cosa cazzo sei tu? Che cosa sei? C'è il backstab Con questa bestia Ma è un bambino Ma stai ma lui non è solo Quello è vivo Ma che schifo... No, c'è l'altro Via Oh mio Dio Allora Se sto calmo ce la faccio Se sto calmo ce la faccio Lui è morto Se sto calmo ce la faccio Perché sono bambini Sono lenti Eleonora ho preso Cos'è? Ma quando mi ha preso? Porca miseria No, no, non mi uccide Non mi uccide Non mi uccide Ti prego non mi uccide Ti prego non mi uccide Ti prego non mi uccide Si buono Si buono Si buono Si buono Voglimi bene Voglimi bene Voglimi bene Via Ok È solo quello Dov'è? Ma che... Che schifo... Mori Oh mio Dio È escreventi È l'altro pure escreventi sicuro Si Cos'era sto verso C'era un altro Ma cos'erano queste Che cosa è Che schifo Pietra purificante Una bizzarra arma Scoperta tra gli abitanti Deformi della capitale profanata La fiamma profanata Nacqua a causa Della maledizione di queste donne Parenti di un famoso oracolo Nonostante il loro peccato Esse continuarono a vivere Come se non la fosse successo Abbiamo un'ascia Ma è pure figa comunque Una piccola scorciatoia Per papà No? Un drop intanto Dammi il muschio Freccia avvelenata Ecco Appunto Vado per un falò E mi becco le voca Che sei veloce E cazzo sei Come fa che sei così veloce? E che? Ma muori Non è morto Ora sì Che cosa eri? Ah sei uno di loro Perché è una di Logan La scorreggia Ah la coda Degli escrementi Cappuccio A stregone di corte Veste da stregone Tutto da stregone Che cazzo è? Che cazzo? Ma che cazzo? Io ho colpito Perché pensavo A parete invisibile Che culo? C'è un dro Annello d'oro Del serpente E c'è quello D'argento Ah più probabilità Che nemici caduti Lasciano bottino Ma ci sono i topi Contorio di topi Ecco Sei svegliato Via Merda Mi sono fatto colpire subito Perché ho fatto la fiaschetta? Perché ho fatto la fiaschetta? È un topo C'è un altro topo Ma che è un altro topo? Ma che? Dove sono? Dov'è il topo? Ho visto un topo Ma che domoria per i topi qua Ancora top Ma sono infiniti Troppi topi No Se io apro una scorciatoria Sono più contento prima Ah un falo direttamente Che è perfetto Accendilo No ho riposato Va bene Ah siamo all'inizio Ah perfetto Ora sono contentissimo Vedi andiamo a fare il livello E andiamo a uccidere Tutto quello che c'è là Mi devo gestire i topi così Va bene Non c'è problema Che c'è? Non riesci ad attaccarmi Perché sei troppo grosso? Eh? Che c'è? Non ce la fai Flindermi Non ce la Merda ho sbagliato Che c'è? Che c'è? Ciccionissimo Che c'è? Problemi? Sono qua Che c'è? Che c'è una formiga Ti ha fastidio? Eh? Eh? Che è? Qual è il problema? Dimmi Dimmi qual è il problema Non riesci a prendere Che sei lento e enorme Toh Mori Strunzi 5000 anime Sì tutto il calice Va bene Oh si è fatto male Scusa La schiena lo so Fat male Eh vabbè E ci vuoi far Ciao Debole Bello E calmati però Ah ti ho fatto male Eh mi dispiace Mori Debole Ti stai calmo Aia Fercia pesante Ammazza demoni Va bene Calmati Allora Sono come carcerieri Più o meno Però sono tutti bianchi Ah questi sono tutti Corpi bruciati Oh merda Ah beh Solo questo E Eh veri che sono uguali Sono come carcerieri Però non hanno la maledizione Però non hanno la maledizione dei carcerieri Corpi bruciati Eh sono ricchezze queste Se tipo argento O pieno di argento è oro Ti salve Ti salve Lasciamo Ok Ok Allora quello del calcio Ma ci pensiamo dopo Prima c'è questo Sei Sette Però se una me la faccio col backstab Sarei contento Me la faccio col backstab Capito L'hai capito Oh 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 Via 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 Non mi faccio più nessuno Non mi faccio più nessuno Via via Scherzavo scherzati Scherzavo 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 Non ti posso spaccare se non ti vedo Di nuovo E non ti vedo Non ti vedo Che culo Che Grosso e cretino sei Allora Piano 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 Pianissimo Pianissimo Le sono girate tutte Va bene Allora tu devi morire subito Perché ho scelto te Tu sei la prima Via Fammi la rollata Rolla Rolla Non ti preoccupare Di fuoco fate solo sta stronzata No fanno anche la palla Usano le palle Piano piano Voi uccidono tutte Siete molto più facili Delle vostre sorelle Eh non mi incazzate però Era solo un'osservazione Non mi tenere così tanto Che fai? Si si piega verso di me pure E dice Oh tieni Ne vuoi un po' No tu ne vuoi un po' di guai Scherz Sei rimasta sola Sei rimasta sola Tanti Ti giri Io ti infilo tutto Tutto quello che c'ho dentro Senza non pensare così male Ne colpisco solo uno prima Merda E tu sei morto Ed è uno Cosa mi dai? Scudo della gloria Che figo Già sono solo il nome Uno scudo decorato Con motivi floreali In celebrazione di glorie passate Stabilità 80 E divento pesante Con lo scudo Ma guarda che bello Non mi butto giù più nessuno Con questo Ok Tu che mi dai invece? Che mi dai? Che mi dai? Che mi dai? Moneta dove... Ma vaffanio Tu fratello era più gentile Che belli colpirli insieme Quanto mi piace Pigliatela nel popo Attacco in salto Per finirti Guarda che bello il bracere però Quello sembra Aristotele Questo qua Lui è Aristotele Quello sembra un po' Gesù Quello è Atlante Che tiene il mondo E lui è il cugino brutto Di Aristotele Arco potente Da ammazza demoni Bene vincolo Questo campione lo finiamo qua Riorno di lasciare un mi piace E farmi sapere se ti è piaciuto O la parte che ti piacerebbe di più Come al solito Detto questo Ci vediamo alla prossima Ciao ciao Grazie a tutti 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 Grazie a tutti